Rinacque di nuovo Con il viso deturpato dal tempo che racconta di cicatrici che la vita gli ha dato, e con la mente che parla di storie che fanno inorridire chi li ascolta, il suo essere oramai spento come le tenebre della notte, fa sì che rimane di sé solo una scia che scivola via. Costui nacque con tutti i crismi che un uomo desidera avere dalla vita, ma questa, purtroppo, lo consumò bruciandolo come se fosse cenere di una sigaretta. Solo un barlume di vita brilla nel suo cuore esausto dalle mille battaglie che ha dovuto affrontare, e che da una di queste ne uscì sconfitto, segnato, e ferito a morte quasi certa. Ma ad un certo punto, una lontana visione, gli sfiorò le membra. Il suo viso devastato lentamente saldolcì. I solchi delle sue cicatrici cominciarono a sparire, e la mente sua rinvigorì evincendo nuove storie da raccontare, e fu così che rinacqua di nuovo. Dove nuova linfa ringiovanì il suo cuore, e l'anima sua capì che tutto ciò capitò solo per amore.